Un tranquillo paese di montagna in comune di Morfasso, San Michele, accogliente, coronato dai boschi dell'Appennino Piacentino. Un paese da abitare e da vivere, dove il vento raccoglie il respiro dei uomini laboriosi, come quelli della Proloco. Un'associazione dirigente, attiva, giovane, ricorda Pavese in un messaggio di benvenuto. Un paese ci vuole. Ha riproposto la festa del Bosco per rilanciare il turismo, per far conoscere molte virtù, molte altre virtù di San Michele. Dove la vita sembra scorrere più lentamente, più lentamente che altrove. La manifestazione più tipica esiste, resiste, sorprendente sempre. Tanta musica, si sono alternate le grandi orchestre di Balloliscio, infiniti incontri conviviali. Molti ospiti hanno onorato la festa nel Bosco, valorizzando tutte le dimensioni del buono, con la complicità dei volontari. Sempre disponibili. Hanno dato una bella prova di stile semplice, discreto, sobrio. La festa ora tace, dopo cinque giorni, ma nel cuore di tutti resta la musica popolare che si adagia sulle armonie del posto. Suggerisce di tornare ancora, in ogni stagione, anche d'inverno. San Michele ha molte magie ancora da scoprire.